Bontà divina, chi sei? Face il Signore con te. Avrai un figlio pincelto e lo chiamerai Gesù e sarà figlio di Dio. Ma io non sono sposata. Ma per Dio questo è possibile. Allora sei fatta la volontà di Dio. Maria, ho fatto un sogno. Ho visto l'angelo che mi ha detto che il tuo bambino sarà figlio di Dio. Salverà il mondo. Noc te schiacciare, noc te di bucce, noc te di bucce, noc te di pazze. Canta la gioia in ogni cuore, notte speciale, notte d'amore. Canta la gioia in ogni cuore, notte speciale, notte d'amore. notte d'amore, notte di gioia in ogni cuore, notte speciale, notte d'amore. notte speciale, notte d'amore. Notte speciale, notte speciale. töro, ne so'. Noc-io... Grazie.